Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati. La prima edizione dei nostri telegiornali in questo venerdì. È venerdì, quindi vi ricordo, oggi torna l'appuntamento settimanale con Andrea Ferrazzi nella seconda parte della nostra prima edizione per parlare di sostenibilità e ambiente. È una puntata da non perdere perché avremo in collegamento il ministro dell'ambiente e della sicurezza energetica Gilberto Pichetto Fratin per parlare del futuro energetico dell'Italia. Quindi a l'una circa lo spazio dedicato all'ambiente. Subito la cronaca, prima di andare al nostro primo collegamento. Parliamo della strage del bus di Mestre, c'è un importante aggiornamento sull'inchiesta perché Alberto Rizzotto, lo vedete, il 40enne di Vazzola che si trovava alla guida del bus precipitato dal cavalcavia di Mestre, il bilancio, lo ricordiamo, di 21 morti, non ha avuto malore prima dell'incidente, lo ha escluso la perizia sul muscolo cardiaco dell'uomo, dalla quale è risultato che Alberto Rizzotto non aveva problemi al cuore. L'uomo è deceduto per lo sfondamento del cranio a seguito della caduta del pullman da un'altezza di oltre 10 metri. Questi sono i primi risultati medico-legali, mentre si attende ancora il deposito formale degli esiti dell'autopsia e quelli tecnici sul bus e sul viadotto. Ma c'è un primo elemento che emerge dall'esame medico-legale, cioè che Alberto Rizzotto non ha avuto un malore e questo potrebbe indirizzare ovviamente le indagini su altri fronti, o almeno escludere uno dei fronti di indagine. Ne riparleremo ovviamente nel corso della prima edizione nei nostri telegiornali. Subito a Treviso adesso parliamo della piaga delle baby gang un po' in tutto il Veneto. A Treviso cosa è accaduto? Perché? Anna De Roberto, buongiorno. I carabinieri questa mattina sono andati alla scuola Riccatti. Sì, eccoci, siamo proprio davanti alla scuola Riccatti, qui i ragazzi usciranno tra circa un'ora. Cos'è accaduto, Nicola? Che ieri mattina all'uscita proprio da scuola di questi ragazzi, escono tra l'una e le 14:30, sono stati fermati da una banda di ragazzini. Pare che si sia trattato di un vero e proprio agguato, cioè probabilmente stavano proprio cercando uno di questi ragazzi, lo hanno accerchiato, lo hanno fermato, circondato, lo hanno spintonato, che è un po' quello che succede tra ragazzini, ma non si sono fermati a queste violenze, perché poi a un certo punto hanno camminato lungo questo marciapiede, guardate, e poi si sono fermati qui lungo la strada dove ci sono le pensiline degli autobus e hanno iniziato a bloccare il transito degli autobus. Noi abbiamo appena parlato con il presidente di MOM, Giacomo Colladona, che ci ha confermato questa tesi: non un autobus ma più autobus sono stati bloccati e sono stati bloccati qui, guardate. Cioè praticamente questa banda di ragazzini, dopo aver aspettato uno di questi, probabilmente pare, secondo le prime testimonianze, che stessero cercando dei soldi, dei soldini, e non è la prima volta che si piazzano fuori dalle scuole per derubare dei ragazzini, o magari ci sono dei regolamenti di conti da fare, e poi si sono piazzati qui in mezzo alla strada, hanno bloccato le auto e hanno bloccato il transito degli autobus. Dobbiamo smentire una notizia che è uscita sui quotidiani locali, ovvero gli autisti degli autobus sono scesi ma non sono stati minimamente affrontati da questi ragazzi, cioè non c'è stato nessun dialogo e nessuna colluttazione, che è invece una notizia che è apparsa sui giornali. Attenzione Nicoletta, perché abbiamo un autobus proprio qui, eccolo qui, un mezzo della MOM, e non riusciamo a metterci in contatto, a parlare con questi autisti di MOM né con la preside Francesca Mondin, perché sono stati tutti sentiti dalle forze dell'ordine e i carabinieri stanno indagando. Sono entrati nella scuola perché ovviamente ci sono indagini in corso, proprio perché, Nicola, pare che questa banda abbia preso di mira questa scuola e le vicine Stefanini, cioè non è la prima volta che questi arrivano e cercano insomma di spintonare dei ragazzi per poter ottenere qualcosa, quindi vere e proprie baby gang. Se ricordate di baby gang in questa zona parlavamo quando parlavamo dei giovani che stazionavano a Ponte San Martino, ricorderete, quella fu una delle prime baby gang di cui abbiamo iniziato a darvi conto. Ecco, siamo davvero a poche centinaia di metri di distanza. Ci sono dunque delle indagini in corso, ecco perché non sono autorizzati a rilasciare dichiarazioni né gli autisti degli autobus che sono stati bloccati né la preside della scuola. Noi più tardi cercheremo di parlare con i genitori, che evidentemente sono spaventati da questa situazione. La scuola dovrebbe essere un luogo in cui sentirsi al sicuro e invece evidentemente così non è.
Ma in tema di baby gang vi facciamo vedere il servizio che è stato realizzato dalla redazione di Treviso, che racconta come i 6 ragazzini, tutti minorenni, che si sono resi responsabili di atti di vandalismo nei confronti delle pensiline degli autobus lungo Viale Europa, grazie a serrate indagini sono stati presi e sono stati tutti denunciati. Quindi vi facciamo vedere il servizio. Giovanissimi sfrontati, convinti di spadroneggiare nei quartieri e di farla franca, ma così non è stato. Dopo un mese e mezzo di indagini, la polizia è riuscita ad identificare la baby gang che tra fine novembre e metà dicembre ha danneggiato le pensiline dei bus della MOM di Viale Europa. Si tratta di 6 ragazzi di età compresa tra i 15 e i 17 anni e di un giovanissimo che, avendo meno di 14 anni, non è imputabile. Sono tutti italiani, alcuni di seconda generazione, residenti a Treviso e nell'immediato Interland cittadino. Ad incastrarli le immagini delle telecamere di videosorveglianza del comune di Treviso, che li hanno immortalati mentre a calci e pugni spaccavano le vetrine delle pensiline, peraltro nuovissime in quanto installate in occasione dei recenti lavori di realizzazione della pista ciclabile. La sera del raid vandalico era stato un cittadino a chiamare le forze dell'ordine, fornendo una descrizione dettagliata dei ragazzi che aveva visto danneggiare gli arredi urbani e che l'avevano pure minacciato quando aveva gridato loro di smetterla. La descrizione corrispondeva perfettamente con quella dei video che hanno consentito ai poliziotti di arrivare all'identificazione. I giovani sono stati denunciati per danneggiamento aggravato. Ringrazia le forze dell'ordine il sindaco Conte. Il comune ora si rivarrà sulle famiglie per il pagamento dei danni. Sono episodi brutti che minano anche la percezione di sicurezza, ma poi queste sono risposte da parte delle istituzioni che invece devono ridare fiducia ai nostri cittadini, e come è successo a Sant'Antonino, dove il responsabile delle spaccate dei finestrini è stato identificato e denunciato, adesso succede anche a San Liberale. Significa che ci siamo presenti nel territorio, e oggi significa anche che i responsabili hanno un nome e cognome e soprattutto hanno dei genitori che dovranno farsi carico di ripagare il danno alla comunità. Torneremo a parlare di baby gang, risse violente tra adolescenti fra poco, quando ci collegheremo a Padova, altro fronte di polemiche, di dibattito su quanto accaduto in queste ore. Ma restando a Treviso, e a proposito di risse, lo ricorderete, 3 anni fa la maxi rissa di Conegliano in piazza Cima, immagini, un video che fece il giro d'Italia. Ieri al via il processo per 11 ragazzi di origine kosovare, mentre l'avvocato delle parti offese dice le vittime sono ancora provate da quanto accaduto. Le immagini di quella mega rissa avevano fatto il giro d'Italia. Una violenza così brutale a Conegliano non si era mai vista. È il 2 maggio del 2021 quando in piazza Cima si scatena l'inferno. Dopo quasi 3 anni, in tribunale, con la prima udienza preliminare, ha preso il via il procedimento a carico di 11 ragazzi di origine kosovara accusati di lesioni aggravate, porto d'armi, danneggiamento. Le indagini sono state lunghe ma meticolose. Vi è un ampio materiale probatorio, nel senso che si tratta di oltre 800 pagine di atti, e però sono stati raccolti anche appunto dei video di telecamere di sorveglianza, sono stati raccolti anche tutti i video che sono girati sui social ai fini dell'identificazione degli imputati, e poi ci sono stati anche delle perquisizioni e dei sequestri. Carlotta Bernardi assiste le 3 parti offese, ragazzi di origini macedoni, di cui uno con cittadinanza italiana, che ancora oggi portano i segni di quell'aggressione che resta senza un movente, perlomeno acclarato. Hanno delle conseguenze sia fisiche permanenti, danni gravi anche fisici, quindi fratture eccetera, e poi hanno riportato dei gravi danni psicologici, addirittura diagnosticati sotto forma della sindrome da stress post-traumatico. Con la prossima udienza fissata per il 18 giugno si prevede anche la costituzione di parte civile, cosa che potrebbe fare anche il comune di Conegliano per danni d'immagine. Se gli imputati non accedono a diritti alternativi quali il patteggiamento o il rito abbreviato, ovviamente verrà discussa l'udienza preliminare e ci potrebbero già essere ovviamente rinvii a giudizio. Ed è stato chiuso, lo sappiamo, dalla questura per 2 violente liti. Parliamo di un gestore, il gestore del Radica Club di Treviso. A proposito di liti e di violenze, di aggressioni, ebbene, i gestori del Radica Club vogliono chiedere danni anche d'immagine agli autori delle risse e lanciano un appello alle istituzioni.
Soprattutto per cercare di dare un messaggio, per poter cambiare anche questa situazione, noi ci riserveremo di agire legalmente nei confronti delle persone che hanno causato questo tipo di danno e questo tipo di problema. Chi rompe paga, il concetto di Riccardo Checchina, gestore della Radica Club, il noto locale in zona Fonderia Treviso, chiuso per 10 giorni dalla questura perché teatro di 2 violenti liti. Il 13 gennaio 5 ragazzi erano stati denunciati per uno scontro tra 2 gruppi, mentre sabato scorso un 25enne è rimasto ferito gravemente al collo da un coccio di vetro. Agli autori insomma si vogliono chiedere i danni anche d'immagine, già si parla di una cifra attorno ai 100.000 euro. Ma soprattutto ciò che più ci preme è dare un messaggio chiaro e forte anche alle istituzioni, per le quali esponiamo la nostra difficoltà di intervenire in determinate situazioni e bisognerebbe perseguire le persone che creano il danno. Non mi risulta che siano stati assegnati delle DASPO o dei divieti a frequentare gli ambienti pubblici, e questo comporta che chi è solito creare questo tipo di situazioni continuerà a crearle nel tempo, magari non a Radica, ma magari in altri locali. Insomma, il problema si sposta anche perché, assicura Checchina, il locale fa il massimo per garantire la sicurezza dei clienti, ma spesso ha le mani legate, un problema che riguarda diversi gestori di bar e discoteche. Da qui la richiesta di riprendere in mano una proposta di qualche anno fa, la patente a punti per i locali pubblici. Se venisse ripreso questo progetto, che poi non è più stato portato avanti perché mi sembra fosse caduto il governo, sarebbe un toccasana per tutta la nostra tipologia di attività e per tutti i locali d'Italia, che ad oggi sono davvero pochissimi anche post pandemia. E poi a Padova, dicevamo, dove i 2 episodi delle ultime ore fanno decisamente discutere. Chiara Gaiani, buongiorno. Nicola, buongiorno a te e anche ai telespettatori. Sì, è una Padova che si risveglia sotto shock per 2 episodi di violenza brutale e senza senso che coinvolgono giovani e delle giovanissime. Partiamo dal primo con il collega Cristian Roccaiende. Ci troviamo nel quartiere dell'Arcella, a poca distanza da qui, in Piazzale Stazione. Il 14 febbraio 2022 una violenta rissa, un giovane 25 anni di Lecco viene aggredito da quello che sembra un branco. In realtà si scoprirà che si tratta di 2 sostenitori di 2 trapper rivali, un lombardo e l'altro padovano piuttosto noto anche alle cronache giudiziarie. Questa mattina la diffusione della notizia, la polizia ha chiuso il cerchio su quanto avvenuto. 6 giovani tra i 20 e i 29 anni sono stati iscritti nel registro degli indagati. Allora vi proponiamo subito il primo servizio. Piazzale Stazione, è il giorno di San Valentino del 2022. Un 25enne di Lecco è appena arrivato a Padova. Sostenitore del trapper Carter 5 Star, ha annunciato il suo arrivo in città sbeffeggiando un trapper rivale, il padovano Baby Touché. Tutto accade in pochi attimi. Il giovane viene individuato da 6 supporter del trapper padovano, uno spintone. Il 25enne viene prima buttato a terra, poi pestato a sangue, ferito anche con un coltello. Un'azione diffusa via social, su TikTok e Instagram, seguita a distanza da centinaia di follower a colpi di like e commentata dallo stesso trapper padovano con un laconico "nessuna scelta, solo conseguenza" per un'invasione del territorio non concessa a fans di trapper nemici e difesa da quelli che Touché, 220.000 follower, definisce leoni. A quasi 2 anni di distanza la polizia di Padova ha chiuso il cerchio. Gli agenti della squadra mobile hanno notificato in queste ore a 6 giovani, tutti di età compresa tra i 20 e i 29 anni, stranieri di seconda generazione che vivono tra Padova, Milano e Ferrara, un avviso di conclusione indagini e un'informazione di garanzia emessa dalla procura della città. Iscritto nel registro degli indagati anche il trapper Baby Touché, che non era presente all'aggressione, ma che la scorsa estate è stato indagato dalla polizia per un'altra violenta rissa avvenuta all'esterno del Pride Village. Un'indagine legata a doppio filo a un'inchiesta parallela per traffico di stupefacenti condotta dalla polizia padovana, che ha seguito le fila di un fornitore marocchino di Quarto d'Altino che spacciava sulla piazza cittadina servendosi di alcuni drivers, tra i quali alcuni giovani sostenitori del trapper. Tra i 6 aggressori individuati dalla squadra mobile ci sono anche 2 pugili dilettanti di appena 20 anni. Uno di questi è stato arrestato per tentato omicidio dopo la rissa della stazione
per aver preso parte a Bergamo a una spedizione punitiva tra bande di sostenitori di trappers. Il malcapitato, ferito con un coltello, questa volta aveva rischiato la vita. Ecco, ma la città si interroga anche su un altro grave episodio di violenza che ha coinvolto delle giovanissime, l'ennesima aggressione da parte di un gruppo di baby bulle a una coetanea tredicenne, pare per motivi di gelosia, avvenuta proprio nella scuola media di questo quartiere dell'Arcella, dove ci troviamo con il collega Cristian Roque Allende. La ragazza ha denunciato tutto ai carabinieri con l'aiuto dei genitori. Le 3 giovanissime sono già state individuate e denunciate alla Procura della Repubblica presso il Tribunale dei minori di Venezia. Allora facciamo anche qui il punto delle situazioni. Ringrazio poi per la collaborazione tecnica il collega Cristian Roque Allende da Padova. Restituisco la linea. Secondi terribili di violenza gratuita, tutto in una strada di quartiere all'Arcella a Padova, davanti a una scuola media, mercoledì pomeriggio. Sono passati pochi minuti dalla fine delle lezioni. Un gruppo di ragazzi e adolescenti discute, è una questione di gelosia, il ragazzo più bello della scuola, l'oggetto del contendere. Dalle parole si passa velocemente ai fatti e quella che è iniziata come una scaramuccia diventa un pestaggio rigorosamente ripreso dalla videocamera dello smartphone. Con un pugno già a terra e dietro emoticon, si legge nel video diventato virale in pochi minuti dopo essere stato condiviso dalle stesse protagoniste come storia. Un video girato tra i ragazzi ma anche tra i genitori, tanto che scatta subito la denuncia alla polizia, che riceve anche la segnalazione di un adolescente attraverso l'app YouPol. Immagini brutali. La tredicenne viene prima colpita con uno schiaffo in volto dalla ragazza con cui sta discutendo. Interviene poi quella che ha tutta l'aria di essere un secondino e finisce il lavoro. Le tira i capelli, la fa alzare per poi sferrarle un pugno alla testa, la fa cadere mentre la capetta balzella, attende il momento giusto per colpirla ancora una volta alla testa con un calcio. A fermare il pestaggio è la prima ragazza, forse impaurita per l'arrivo di qualcuno in bicicletta. Sotto shock, la vittima delle bulle è stata accompagnata dai genitori al pronto soccorso, dove le è stato riscontrato un trauma cranico guaribile in pochi giorni. Sempre con i genitori, la tredicenne si è presentata dai carabinieri di Padova, dove ha sporto denuncia. Le 3 ragazze giovanissime di seconda generazione che frequentano la prima superiore sono state denunciate alla Procura del Tribunale dei minori di Venezia. I carabinieri hanno anche contattato i dirigenti scolastici delle scuole frequentate per organizzare incontri con gli studenti contro il bullismo, in cui rendere chiare le gravi conseguenze penali di questi fatti. Padova ancora una volta si risveglia sotto shock e si interroga su episodi sempre più frequenti che coinvolgono le sue giovanissime cittadine. Lasciamo invece adesso la pagina sulle baby gang, ma c'è un'altra piaga, quella dei furti e delle spaccate, l'ennesima a Marghera, nella terraferma di Mestre, 2 notti fa, e c'è anche un video che mostra in azione il malvivente. Buongiorno a Ilaria Marchiori con Sandro Ponchio. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio qui nel bar che è stato preso di mira l'altra notte da un criminale che ha agito con la classica tecnica del tombino, che ormai sta diventando davvero molto frequente qui a Marghera. L'abbiamo trattato anche qualche giorno fa, abbiamo sentito le testimonianze di cittadini e di altre persone che sono state prese di mira con i loro negozi, i loro locali, proprio con questa tecnica del tombino. E come abbiamo visto in quel video, questo malvivente ha spaccato letteralmente questa porta, che ora invece è già stata risistemata, e dopodiché entrando nella parte bassa della porta e sradicando il registratore di cassa. In realtà un bottino non troppo elevato, 300-400 euro, ma i danni sono stati la parte più importante. E qui insieme a noi c'è proprio il titolare di questo bar, il signor Mitu, che da stamattina, anzi da ieri direi, sta lavorando per sistemare anche questo cancello che doveva proteggere il locale, e anche appunto la porta perché ha dovuto cambiare tutta la vetrata. Allora, signor Mitu, ci può raccontare insomma cosa è successo? Lei ha visto il video, avremo anche altri video, poi probabilmente ci sono anche delle altre immagini su cui stanno lavorando le forze dell'ordine. Salve, buongiorno, volevo dire che io sono venuto all'Italia da Bangladesh per vivere
come persone normali. Però il problema è che io ho messo tutti i soldi della mia vita per creare questo qua bar, ho aperto da 3 mesi, non è da tanto. Però quando ho aperto sì, ho iniziato ad avere un po' di clienti, però il problema è che il bar, quando lavoro, sempre che c'è gente che fa un po' casino, però non è grosso, grosso è questo quello che è stato ieri sera con me. Ieri notte verso le 2:25 è entrato qualcuno, ma è entrato, portato via la cassa, erano circa 2:25. Io ho visto verso le 3 di mattina, la notte, che ho guardato sulla telecamera che suonava. Ho visto, dopo ho chiamato il mio barista che lavora qua. Perché io abito a San Donato di Piave, non potevo venire anche lei, è venuto e dopo ho chiamato la polizia. I carabinieri sono venuti subito, ma loro non hanno fatto ritardo. E anche hanno trovato la cassa, è vuota magari, è anche rotta. Anche se fossero arrivati presto, comunque ha agito davvero in pochi minuti questa persona. Praticamente quando sono venuti, sto dicendo dei carabinieri comunque. Sì, no, dico comunque poi alla fine questo criminale ha agito talmente velocemente che quando poi sono arrivate le forze dell'ordine era già andato via. Praticamente sì, ma forse loro hanno preso loro hanno imparato già per fare questo qua, non è che prima volta ci vede che una persona che forse sempre che fa questo. Io dico per estate che bisogna controllare un po' questo qua perché noi non possiamo lavorare, perché tutti i negozi sono avanti la vetrata, non hanno le serrande. Chi che non hanno la serrande, loro sempre pagano danni, magari portano via 100, 200, 300 euro dalla cassa. Per sistemare la vetro devi pagare 1.000 euro. Questo qua una persona, per il momento non c'è anche tanto lavoro, siamo in inverno, gente un po' di meno in fuori, comunque bisogna guardare questo che con la vetrata dobbiamo lavorare comunque, non possiamo mettere tutte le serrande, magari aiutando l'estate potrebbe facile questo qua roba, perché non ne sono tanti, ci sono 5-6 ragazzi, può essere che girano Mestre e Marghera questo in giro, magari estate vogliono prenderla, loro ce la fa prendere tranquillamente. Speriamo che questo casino finiscerà presto, vogliamo vivere bene, siamo qua, venuto in Italia, vogliamo dire che non vogliamo rovinare l'Italia, anche sono straniero, quelli che ho fatto anche sono stranieri sicuro 100%. Ecco, lei crede che siano appunto stranieri. Signor Mitu, come avete sentito, ha preso in mano questo locale da circa 3 mesi, quindi l'attività era appena stata avviata, di conseguenza quello che gli è successo di certo non l'ha aiutato a partire bene con l'inizio di questa sua attività. Ricordiamoci anche che prima della famosa manifestazione Riprendiamoci la città a Mestre, cui avevano partecipato davvero centinaia di persone, c'era stato poco prima un'escalation di spaccate in ogni locale tra Corso del Popolo e dintorni proprio sul Generis, quindi sembra che si stia ripetendo questo modus operandi. Ovviamente non si tratta delle stesse persone perché poi erano sempre diverse, però comunque anche nell'ultimo periodo, negli ultimi mesi a Marghera c'è proprio un'escalation di queste spaccate cui i cittadini, i residenti e soprattutto in questo caso anche i commercianti chiedono un aiuto concreto, soprattutto anche dal punto di vista del posizionamento di eventuali telecamere di videosorveglianza in più. Ringrazio Mitu per essere stato con noi, lo lasciamo lavorare. Qui da Marghera è tutto, restituisco la linea allo studio. Ponchio è il tuo ospite. Allora restiamo in tema, colpi nei negozi, soprattutto spaccate, ma poi anche raid nelle case, nella Marca a Fontanelle, dove il ladro entra in casa mentre nell'altra stanza si trova la figlia 16enne dei proprietari. Il padre si trova a tu per tu con il malvivente. Tanta paura anche di giorno adesso, purtroppo. Una paura difficile da cancellare per la figlia 16enne di questa signora che racconta quanto accaduto intorno alle 19 nella loro abitazione di Fontanelle. La ragazza in cucina sta studiando, il padre nella casa accanto dove abitano gli anziani genitori. All'improvviso la giovane avverte dei rumori. Inizialmente pensa siano i nonni, poi capisce che al di là della porta scorrevole che separa la zona giorno dalle camere da letto c'è qualcuno. Ha sentito che venivano più forti, praticamente ha chiamato il suo papà al cellulare che era di là
là e è venuto qua e lui appena è entrato si è accorto che questo qua stava fuggendo, ha tentato anche di rincorrerlo però non è riuscito. Il ladro è entrato dalla finestra del bagno dopo aver forzato la serratura e alzato la tapparella. Hanno messo degli stecchini che mio suocero aveva portato quei frutteti e non so se li ha presi qua o sul campo di là e per fermare la tapparella. Nonostante in casa ci fosse la ragazzina, l'uomo si è spostato tra le stanze alla ricerca dei gioielli, tutti spariti. Hanno portato via praticamente una catenina mia che mi aveva regalato al 50° di matrimonio. E poi un anello e poi a lei nel cofanetto aveva appunto la catenina del battesimo e gli orecchini e quella della cresima e il braccialetto della cresima. Per garantirsi un'altra via di fuga il malvivente ha alzato anche la tapparella della camera, ad attenderlo forse un complice. Per la sedicenne e i suoi genitori resta l'angoscia per quello che sarebbe potuto accadere se la ragazza avesse aperto la porta per capire da dove provenissero quei rumori. Non si può neanche essere sicuri a casa nostra. E a Breda di Piave invece la proprietaria della casa scopre i ladri e questi nella fuga per intimorirla le lanciano un sasso. Una volta essere in casa ti sentivi protetto. Adesso essere in casa non ti senti più protetto. Luigino Gionco è ancora scosso dopo quanto accaduto ieri sera intorno alle 20 nella sua abitazione in via Marche a Pero di Breda di Piave dove vive con la moglie. La coppia in casa, lui al piano terra, lei in bagno al secondo piano. È in questo momento che avverte dei rumori. La donna apre le tapparelle e il suono si fa sempre più forte. È uscita in terrazzo e ha visto questi due personaggi che saltavano la ringhiera, saltavano nel campo e poi ha visto che erano in 3 che scappavano e niente, dietro è tutto buio, quindi nessuno li ha visti. Le hanno lanciato addosso anche qualcosa, vero? Un pezzo di terra o un sasso, adesso penso un pezzo di terra che hanno raccolto, però non si sono fatti scrupoli a dire che era una donna. La coppia, passato lo shock iniziale, ricostruisce quei minuti. I 3 con berretto in testa sono saliti dal terrazzo sul retro della casa. Uno faceva leva, l'altro l'ha alzato, si sono appesi sulla ringhiera e sono saliti. Poi hanno tentato con cacciavite o qualcosa di aprire la controfinestra. E quello è stato il momento che mia moglie ha sentito i rumori. Incuranti della presenza di moglie e marito, hanno attraversato le stanze uscendo nel terrazzo fronte strada senza preoccuparsi di poter essere notati da qualcuno, vista l'illuminazione di un lampione posto proprio davanti al balcone. Non hanno più paura di niente, neanche se è in casa una persona. È questo che fa male. Oggi vi siete resi conto, anche sua moglie, del rischio che poteva correre? Beh sì, certo. A volte è meglio lasciar perdere che intervenire, quindi è andata bene, dai. I coniugi Gionco hanno chiamato i carabinieri che hanno perlustrato la zona in cerca dei 3 che nel frattempo probabilmente sono fuggiti attraverso i campi, facendo perdere le proprie tracce. Non è un bel vivere questo, ammette oggi il signor Luigino. Non c'è più la libertà che può avere una persona di dire ok, stasera esco con gli amici, chiudo la casa. Ma i ladri avrebbero provato ad entrare anche in altre abitazioni tra via Caldelbrolo, via Coda e Vicinale Marche, dove i residenti hanno notato movimenti sospetti. Ho trovato strano che ho trovato una rete, non c'era vento, per terra. E dopo ieri sera è venuto fuori questo a Baladan. Ma queste zone negli ultimi mesi sono nel mirino dei ladri, sempre più spesso, senza scrupoli, in azione nonostante i proprietari siano in casa, come emerge anche dalle segnalazioni sulla pagina Facebook di Furti in Corso. C'è sempre la paura. Non è proprio un bel vivere. Pochi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta e ancora molta cronaca. Di nuovo in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali, continuiamo con la cronaca, andiamo subito a Vicenza, la paura per un incendio in un appartamento. Daniele Garbin e Simone Squarcina, buongiorno Daniele. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno a tutti i telespettatori. Siamo in via Piccoli, siamo nella zona nord-ovest di Vicenza e proprio come hai detto c'è stata molta paura questa notte, nella tarda serata, insomma, per un incendio che ha coinvolto la mia palazzina alle mie spalle. Chiedo al collega appunto Simone Squarcina mentre si sta facendo vedere le immagini. La fortuna, diciamo, nella sfortuna è stata che qui vicino c'è la centrale operativa, insomma la caserma dei pompieri, che proprio per la vicinanza ha scongiurato che l'epilogo fosse molto più tragico.
tragico. Ecco, questa mattina un capannello di persone sono venute a vedere, vicini, proprio per dare testimonianza, vedere cosa era successo. Diciamo subito che ci sono state 2 persone intossicate in quell'appartamento che il collega sta facendo vedere, ancora al vaglio dei tecnici le cause dell'incendio. In questo momento è stata solamente la fortuna che ha voluto che fosse qui vicino, che in massa sono arrivati i pompieri che hanno circoscritto le fiamme e che si sono comunque estese al solaio del piano superiore del terzo piano, insomma, dove è scoppiato in questa stanza. Ma per la ricostruzione dei fatti rimando al servizio del collega Carlo Inghilleri, lancio il servizio. Pauroso incendio a Vicenza in via Piccoli, le fiamme sono divampate al terzo piano di questo condominio. Miracolati gli abitanti che sono stati salvati dai pompieri accorsi sul posto in pochi istanti dal vicino comando provinciale. L'intervento non è stato semplice, ha coinvolto 2 autopompe, un'autobotte, l'autoscala e 13 pompieri che hanno soccorso 2 persone che avevano già respirato il fumo. Evacuati tutti coloro che erano ancora presenti nei piani superiori. Sono poi iniziate le operazioni di spegnimento. I pompieri hanno domato le fiamme che venivano fuori dalle finestre della stanza interessata dal rogo. L'incendio ha completamente bruciato tutto il contenuto della camera e danneggiato il laterizio del solaio. Danni da fumo a tutto l'appartamento di cui è stato inibito l'uso. Ancora in corso le valutazioni di stabilità della stanza coinvolta dal rogo. Le cause delle fiamme sono al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco. Sì, Nicola, anche a onor del vero abbiamo visto i pompieri sono comunque in azione in questo momento anche a Schio, nella frazione di Giavenale, perché con 18 uomini, 5 automezzi stanno cercando di spegnere le fiamme che si sono sviluppate all'interno di un fienile. In questo caso sembrano siano state imprigionate da un trattore che era lì parcheggiato e si sono poi estese anche a tutte le masserizie. Ecco, diciamo che lì c'era una colonna di fumo che si vede a chilometri di distanza e questo ha destato molta preoccupazione a Schio nei dintorni. Diciamo subito che non ci sono feriti, in questo momento stanno intervenendo. Tornando qui in via Piccoli abbiamo sentito qualche persona che questa mattina ha voluto essere presente a cercare di dare solidarietà ai vicini, a vedere cosa era successo, e con questo, lanciando il servizio, restituisco la linea allo studio. Ho sentito dalla finestra qualcuno che chiedeva aiutatemi vi prego, quindi sono scesa. E però c'erano già i pompieri, l'appartamento era a fuoco e sì, è uno spettacolo un po' che impressiona, diciamo. Ecco. Temeva qualche modo che si estendesse l'incendio in quel momento? Anche, magari qualcosa poteva scoppiare, insomma non si sa uno cosa tiene in casa, cosa può succedere, insomma le condizioni dell'appartamento, ecco. Comunque è andato tutto bene. Ecco, ha visto poi le persone uscire che abitano, ha parlato con qualcuno che conosce? C'era un signore, perché io non frequento tanto, comunque c'era un signore col bambino in braccio e che temeva per il nonno perché non erano ancora riusciti a farlo evacuare, diciamo, quindi sì, era lì molto preoccupato. E poi una decina di persone che guardavano, insomma, ecco. Sono solo passato da un'occhiata e basta, poi ho letto sul giornale. Sì, penso poverini loro perché hanno l'appartamento adesso distrutto, insomma mi dispiace, ecco, no, basta. Sono incidenti che capitano, purtroppo, sì, quando meno se l'aspetta. In qualche modo anche i pompieri riuscire a circoscrivere? Che non... Sì, no, infatti. Sì, sono stati bravi i pompieri. Domani l'incendio, d'altra parte stanno qua dietro, voglio dire, sono arrivati anche in fretta. Siamo fortunati che è la zona dove praticamente i pompieri ci sono, hanno la sede, per cui è anche di facile che arrivino subito, ecco. Nella sfortuna? Nella sfortuna, sì. Vediamo adesso che... i danni, insomma, ecco. Lei conosce qualcuno? Beh, conosco qualcuno che abita nel palazzo, ma non ho individuato bene se è la persona che abita in quell'appartamento lì o no. Adesso la contatterò e sentirò. Non è riuscita a parlare? No, non ancora. Sì, perché conosciamo la zona, abitiamo qui vicino, conosciamo le persone che abitano, allora ecco. Questo dunque è quello accaduto a Vicenza. Lasciamo per un attimo la cronaca, ci torneremo fra poco anche per tornare a parlare di autovelox. C'è la politica, anche la polemica di queste ore sul fine vita e la revoca di queste ore della carica di vice segretaria provinciale del PD veronese alla consigliera regionale Anna Maria Bigon. La decisione del segretario veronese del PD Franco Bonfante ha messo in queste ore in fibrillazione il partito.
Non credo nelle sanzioni disciplinari sui temi etici ed è corretto che sia lasciata libertà di voto, ma chi la pratica deve essere consapevole delle conseguenze politiche, a maggior ragione se vi erano alternative, ha spiegato Bonfante, che ha continuato: fare finta di niente peggiora solo la situazione, ecco perché ho preso questa decisione di cui mi assumo la responsabilità. Una decisione stigmatizzata dal segretario regionale Andrea Martella, che proprio nelle ore scorse ha detto una scelta che non è frutto di decisioni nazionali e regionali, ma compiuta da Bonfante in totale autonomia. Ed è tornato all'attacco dal PD Graziano Del Rio, che ha detto è un brutto segnale ed è inammissibile che si voglia processare una persona per le sue idee. Pur non condividendone la decisione, si schiera con Bigon anche Deborah Serracchiani, sottolineando che l'esercizio della libertà di coscienza non può essere punito e chiedendo al segretario del PD veronese di ripensarci. Allora vedremo se questo ulteriore fronte polemico all'interno del PD a cosa porterà, perché chiaramente si è aperta una spaccatura, si era cercato di far calare, diciamo, le polemiche dopo il confronto in regione, il gruppo regionale con il segretario Martella, e quindi non erano state decise delle sanzioni disciplinari per Bigon, come sappiamo, ma ci ha pensato il segretario provinciale del PD Bonfante a decidere appunto sua sponte di togliere la carica di vice segretaria del PD provinciale veronese ad Anna Maria Bigon, e questo ovviamente crea un elemento di polemica, chat in fibrillazione all'interno del partito. A proposito di fine vita, il nostro Lorenzo Maier ha sentito su questo tema delicatissimo il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia. Sentite le sue parole. In Veneto, ma anche a livello nazionale, si sta discutendo su un tema molto delicato, quello del fine vita. Qual è l'opinione del patriarca, il pensiero del patriarca su questo tema? Non è una affermazione confessionale da parte dei religiosi, dei vescovi. Questo è importante dirlo come cittadini, perché è chiaro che come la comunità politica si esprime circa il fine vita, si disegna un profilo di società. Allora è una questione, è una tematica di biopolitica dove tutti hanno il diritto, ecco, di poter esprimere in modo costruttivo quella che è la loro visione. Anche in veste di presidente della Conferenza Episcopale Triveneta, Monsignor Moraglia, in modo delicato, misura bene le parole, attento a non offendere la sensibilità di alcuno, ma al tempo stesso esprime alcuni concetti molto chiari nel dibattito che si è creato in Veneto, ma anche a livello nazionale, dopo la mancata approvazione della legge sul fine vita in Consiglio regionale. Non abbandonare nessuno, sapere che nessuno vuole l'accanimento terapeutico, però c'è anche il rischio dell'abbandono terapeutico e soprattutto vedete toccare il momento della vita vuol dire che per l'uomo non c'è più nulla di indisponibile, allora può intervenire su tutto. Il patriarca ricorda anche l'incontro avuto con Stefano Geller. Io ho un bel ricordo di Stefano, una persona molto intelligente, molto capace. In quel dialogo che ho avuto con lui e con altri vescovi ho avuto anche la percezione di una persona non solo molto umana, ma anche molto vicina alla fede. E poi è nelle sue preghiere Stefano, come tutte le persone che soffrono. C'è da quel giorno in modo particolare anche Stefano nelle mie preghiere. Tema delicato, tema di dibattito, com'è un tema di dibattito, anche se completamente diverso, il caso di Fleximan e quindi l'attacco agli autovelox. Allora noi per parlare di autovelox siamo in tangenziale a Treviso. Anna De Roberto, che dopo averci parlato delle baby gang a Treviso, ora è in tangenziale perché ha raggiunto il comandante della polizia locale Andrea Gallo, che saluto, per spiegarci come funziona almeno l'autovelox in tangenziale e per darci qualche dato. Allora, buongiorno Anna, buongiorno al comandante.
Eccoci di nuovo, buongiorno, ci siamo spostati di qualche chilometro, siamo proprio sulla rampa che introduce alla tangenziale di Treviso e siamo all'altezza, per capirci, del terraglio, con il comandante della polizia locale Andrea Gallo, alle nostre spalle gli autovelox. Mai come in questo periodo stiamo sentendo parlare di autovelox. Quello che vedete alle mie spalle è installato da circa un paio di anni ed è uno dei due che si trovano sulla tangenziale di Treviso. Si diceva prima, comandante, che la velocità è una delle prime cause di morte. Sì, è la terza causa per le cause di incidente stradale in Italia, quindi è un problema che esiste, che è effettivo e quindi bisogna in qualche modo monitorarlo questo problema e cercare di controllarlo il più possibile. E gli autovelox servono anche a questo. Entriamo un po' nello specifico di questi autovelox, come funzionano? Il velox fisso ha un funzionamento sofisticato ma anche semplice allo stesso tempo, c'è un monitoraggio sulla carreggiata di un'area ben precisa e il veicolo che entra in questa area, il sistema calcola l'entrata e l'uscita, quindi lo spazio fratto il tempo dà il risultato della velocità. Può essere preso di mira questo autovelox, come sta accadendo in questi giorni? O ci sono appunto diversi dispositivi, sempre per restare in tema di Fleximan? Il dispositivo è all'aperto, quindi può essere colpito. Diciamo che è una struttura molto importante e sappiamo che tutta la zona comunque è monitorata da telecamere e controllo targhe, col targa system. Quindi chi si avvicina a questa zona sicuramente potrà essere intercettato. La speranza è che questo Fleximan la finisca, perché effettivamente sono reati gravi, per cui si spera anche che possa essere intercettato dalle forze di polizia. Abbiamo qualche statistica su quante multe ha staccato questo autovelox e per che cosa? Ricordiamo che qui c'è il limite dei 90 km all'ora. Esatto, allora nel 2023 sono state elevate 45.000 sanzioni, ma se calcoliamo che in tangenziale transitano 1.300.000 auto all'anno, questo significa che il 97% dei veicoli rispetta il limite di velocità dei 90 km all'ora. Di quanto era stato oltrepassato il limite? Dunque, per quanto riguarda i limiti, sappiamo che sono 4 le fasce. La fascia più importante violata molto spesso è quella da oltre i 10 fino ai 40 km orari. Quella meno violata, diciamo, sono quelle più gravi, quindi oltre i 60 km orari, e sappiamo che a dicembre è stato intercettato un veicolo dall'autovelox che correva ben a 200 km orari. Se non ci fosse stato questo sistema, il veicolo avrebbe fatta franca. Esatto, quindi insomma comunque un occhio elettronico importante anche per permettere agli automobilisti che insomma su una strada come la tangenziale, che di fatto è un rettilineo, potrebbero essere invogliati a spingere un po' il piede sull'acceleratore. Ecco, sono sempre stati degli ottimi deterrenti per contenere la velocità delle auto qui in tangenziale. Diciamo che Treviso è andata anche un po' controcorrente nel 2023, perché abbiamo registrato un meno 20% di violazione rispetto al 2022, quindi l'obiettivo di far calare la velocità è stato raggiunto, perché il 20% in meno rispetto all'anno precedente di fatto dimostra che è importante anche questo sistema. So che non le compete, ma insomma questi atti vendicativi, no, che Fleximan sta seminando in tutto il territorio, a lei, è un uomo di polizia che tutti i giorni cerca di far rispettare i limiti e il codice della strada. Che sensazione suscita? Questi atti, che sono da condannare senza se e senza ma, però manifestano sicuramente un malessere della cittadinanza, per cui è giusto prendere e riconsiderare questa norma e verificare soprattutto le finalità dei proventi di questi verbali. Per cui, ripeto, sono fenomeni che vanno assolutamente condannati, però il sistema va rivisto sicuramente. Ecco, allora Nicola, insomma, qui con alle spalle l'autovelox di Treviso, io restituisco la linea, ringrazio il comandante per questo passaggio, questo approfondimento sugli autovelox qui in città. Grazie anche al comandante Gallo. Intanto anche a Treviso è stato aperto un fascicolo d'inchiesta su Fleximan, perché sapete ha colpito, lo sappiamo, a Riese, oltre che a Padova, Rovigo e nel Bellunese. Quindi ci sono aperti in 4 procure dei fascicoli contro il personaggio o i personaggi, come più realistico. Nel Padovano si analizzano nel campo San Pieresi i varchi elettronici alla ricerca del misterioso vandalo.
una traccia del suo passaggio. I vigili della Federazione del Campo San Pierese stanno passando a setaccio i varchi elettronici di ingresso ai 10 comuni che ne fanno parte, alla ricerca del misterioso giustiziere che nella notte tra lunedì e martedì ha segato il Velox posizionato lungo la strada provinciale brentana Villa del Conte. Qui Fleximan avrebbe usato un giratubi manuale. Su di lui 4 procure hanno un fascicolo aperto contro ignoti. Si indaga per danneggiamento, interruzione di pubblico servizio e anche per furto aggravato, perché nell'ultimo blitz il misterioso giustiziere avrebbe fatto sparire il dispositivo elettronico all'interno. Dopo il 13° colpo, potenziati dispositivi di controllo sul territorio da parte delle forze dell'ordine. Per riuscire a individuarlo si valuta anche il posizionamento di fototrappole. Un Velox da 11 multe al giorno di media, quello segato lungo la provinciale brentana, che non sarà riattivato a breve. Questo l'annuncio di Sara Gaiani, presidente della Federazione dei Comuni del Campo San Pierese, che continua a ribadire: la sicurezza di chi viaggia sulle nostre strade resta la cosa più importante. Tutti d'accordo sulla condanna del gesto, ma c'è chi, come gli artigiani di Padova, dicono è come pagare altre tasse. La condanna al gesto criminale resta ferma, ma i blitz di Fleximan portano alla ribalta, tra i vari disagi, quelli sofferti da categorie come gli artigiani, che il mezzo di trasporto lo usano come mezzo di lavoro e spesso vivono l'installazione di rilevatori di velocità come una tassa. Questi strumenti devono essere utilizzati proprio per la salvaguardia del cittadino. Noi come associazione rappresentiamo delle grandi categorie importanti di autotrasportatori che tutti quanti i giorni sono sulla strada e vivono in prima persona proprio queste difficoltà e magari queste penalizzazioni di prendere multe. Dati alla mano, i Velox hanno incassato 13,8 milioni di euro nella provincia di Padova nel 2022, seconda provincia del Veneto per cifre incassate, ma prima se si divide la somma per il numero dei mezzi in circolazione. Ogni veicolo nel 2022 a Padova ha infatti pagato 89 euro in sanzioni da Velox. A fronte di queste cifre io chiedo alle istituzioni di osservare, di stare molto attenti e di lavorare assieme in modo tale che non si faccia cassa, ma si lavori proprio insieme con le nostre associazioni per garantire, uno, la sicurezza stradale e per magari insieme valutare anche dove poter mettere e installare questi dispositivi che ripeto, devono essere per sicurezza, per il cittadino e per tutti quanti noi e non per far cassa. 4.780 le multe elevate nel 2023 dal Velox abbattuto a Villa del Conte, 90.000 quelle scattate in poco meno di 2 mesi dai Velox installati da giugno ad agosto lungo la strada 307 del Santo a Cadoneghe, multe queste ultime tutte annullate. Il malessere è alto. Quegli 89 euro a Padova e 73 euro a Rovigo diventano un moltiplicatore per cui un'azienda artigiana o un'azienda di autotrasporti si trova a dover sborsare migliaia e migliaia di euro. Questo non va bene, non lo possiamo permettere. Intanto c'è le prime parole della nuova dirigente della Polizia Stradale Barbara Barra, che traccia un bilancio degli incidenti e feriti sulle strade del Veneto. La nuova dirigente della Polizia Stradale del Veneto, il prossimo servizio è su quello. Vediamo se ce l'abbiamo. 2023 con un dato positivo, quello della diminuzione del numero degli incidenti e anche forse grazie alla vostra presenza che è stata maggiore su strada. Una diminuzione che è in linea con quelli che sono i dati nazionali. Per quanto riguarda il Veneto noi abbiamo un 7,6% di decremento degli incidenti stradali con esito mortale e questo è un dato che sicuramente ci conforta e comunque dà il via a questa azione che è un'azione congiunta e intrapresa proprio per scongiurare quei comportamenti che alla guida poi determinano i fattori più gravi che sono proprio gli incidenti stradali. L'azione soprattutto sulle persone che si apprestano per la prima volta a guidare un veicolo, quindi sui ragazzi, forse resta una di quelle più importanti.
Sicuramente la nostra azione concentrata sui ragazzi è fondamentale perché i ragazzi cominciano sin da piccoli ad affrontare il contesto strada, perché i primi passi li muovono a piedi, magari in compagnia dei loro genitori, ma comunque il lavoro noi lo intraprendiamo nelle scuole materne ed anche nelle scuole elementari. Oggi come oggi i ragazzi sono molto più consapevoli, il codice ovviamente ha posto per loro dei limiti diversi e anche il fatto di sapere di conseguire la patente e di essere a tasso zero è comunque per loro la consapevolezza che chi guida non beve. E non beve in assoluto, non è che beve un pochino perché non superare il limite, ma non beve. Sicuramente il rispettare le regole sulla strada equivale a rispettare la vita umana. Torniamo alla politica. Come sapete, ieri il governo, il Consiglio dei Ministri ha non solo tracciato e deciso che l'Election Day, che accorperà europee ed amministrative, sarà l'8 e il 9 di giugno, un sabato e una domenica. Da molto tempo non c'erano elezioni il sabato, ma poi ha soprattutto fissato le decisioni sul terzo mandato almeno per i sindaci sotto i 15.000 abitanti, e si apre ovviamente una battaglia politica su questo. Altro cardine, diciamo, del provvedimento è quello di riguardare quelli che sono i limiti di mandato, quindi per quanto riguarda le candidature dei sindaci. Quindi è stato adottato un provvedimento che prevede la, come dire, liberalizzazione in termini di mandati. Un decreto atteso ma non scontato, quello varato dal governo, che non solo fissa la data di europee e amministrative, l'8 e il 9 giugno, ma cambia anche i limiti per i mandati ai sindaci dei piccoli comuni. Tra 5.000 e 15.000 abitanti si potrà arrivare al terzo mandato, sotto i 5.000 viene eliminato il limite. Insomma, sindaci potenzialmente a vita. A metterci il cappello politico quando il Consiglio dei Ministri è ancora in corso è il ministro per gli affari regionali Roberto Calderoli. È il coronamento di un'altra storica battaglia della Lega, dice Calderoli, e sono in tanti tra i leghisti a esultare parlando di democrazia. Così fa il segretario veneto Alberto Stefani, passa la linea della Lega, sì all'ascolto dei cittadini e no a imposizioni dall'alto, esulta Stefani. Molto più tiepida la reazione dei meloniani. Fratelli d'Italia, oggi partito di maggioranza, avrebbe tutto l'interesse politico a resettare tante amministrazioni, soprattutto in Veneto, dove alle politiche aveva fatto il pieno e dove sono 309 i comuni al voto, oltre la metà del totale, 285 sotto i 15.000 abitanti. Nessuna rendita di posizione, avverte Luca De Carlo. Non saranno sicuramente, neanche per quelli che vanno dai 5 ai 15.000, delle ricandidature automatiche, perché si valuteranno laddove esistono o meno gli stimoli per continuare l'azione amministrativa. Quindi nessuna rendita di posizione, semplicemente ci sarà una possibilità in più, ma volta per volta valuteremo posto per posto il candidato migliore. Nel Trevigiano 55 municipi a rinnovo, solo 4 sopra la soglia dei 15.000 abitanti, Vittorio Veneto, Mogliano, Preganziole e Paese. E nuove regole aveva chiesto l'Associazione dei Comuni della Marca Trevigiana, anche perché l'ultimo mandato è stato bruciato in buona parte da pandemia ed emergenze varie. Credo che poter riconfermare chi ha lavorato bene è senza dubbio un segnale da dare, perché insomma sono i cittadini e le cittadine che votano, che sono appunto loro che sanno esattamente bene chi scegliere o confermare. Paola Roma è sindaco uscente al secondo mandato di Ponte di Piave, comune nella fascia tra i 5.000 e i 15.000 abitanti. Nella sua stessa situazione ci sono anche i colleghi di Cornuda, Crocetta, Giavera, Pederobba, Pieve di Soligo, Povegliano, Roncade, Riese, Salgareda, Valdobbiadene e San Veneziano. Nel nostro territorio ci sono appunto 12 amministrazioni che si trovano nella stessa situazione di Ponte di Piave e che anche loro nella stessa modalità avranno l'opportunità appunto di accedere a questo terzo mandato. Ma la partita non è affatto chiusa. Il sindaco PD di Bari e presidente ANCI chiede al governo di andare fino in fondo ed estendere le nuove regole anche ai comuni sopra i 15.000. Su questo l'allineamento con il trevigiano Mario Conte è totale. L'appello che faccio al governo è di fare un ultimo sforzo e di uniformare tutti i sindaci, consentendo a tutti, anche ai sindaci delle città capoluogo, di candidarsi anche per la terza volta. Allora adesso chiudiamo questa prima parte della nostra prima edizione. Dopo la pubblicità, come avevo anticipato, la parte della nostra rubrica sull'ambiente con Andrea Ferrazzi, e ci sarà il ministro per l'ambiente Gilberto Pichetto Fratin. A fra poco.
Rieccoci allora in onda, e allora come sempre è il momento di parlare di sostenibilità e ambiente. Torna a trovarci Andrea Ferrazzi, buongiorno. Buongiorno a tutti, buongiorno a lei, buongiorno a tutti i telespettatori. È una puntata molto importante questa, perché è un vero piacere avere con noi, e lo ringraziamo per essere con noi, il Ministro dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica Gilberto Pichetto Fratin. Buongiorno Ministro. Buongiorno a loro, buongiorno a tutti. Allora, chi meglio di lei ci può raccontare, perché il tema di oggi è capire quali sono le idee e le azioni del governo su energia, clima e sostenibilità. Vogliamo partire, ne abbiamo parlato in queste settimane, dalla COP28, perché da lì si deve partire. E allora, Ministro, la prima domanda che le faccio è: come valuta i risultati della COP28 di Dubai? Se ne è parlato a lungo, anche con polemiche. Lei cosa ne pensa? Ma guardi, io ho partecipato a COP28, non ho solo partecipato alla chiusura, alla cerimonia di chiusura, sono rientrato la notte prima, ma comunque a fine trattativa. Per quello sono stato criticato, perché non ho partecipato alla cerimonia finale. Io lo giudico decisamente un risultato positivo, importantissimo, perché per la prima volta firmano i produttori di fossile, i produttori di petrolio, e hanno firmato un impegno quindi alla riduzione dell'utilizzo dei fossili per la produzione dell'energia. E vorrei ricordare, è un dato rilevante perché è una presa di coscienza anche da parte di questi grandi produttori del fatto, se vogliamo, del fatto che è inquinante, del fatto che abbiamo le emissioni, ma anche di un altro elemento che ha una rilevanza esattamente opposta, del fatto che il petrolio è un bene non infinito, è frutto di milioni di anni per arrivare a questa molecola, e può essere, e va tenuto, è una ricchezza che va utilizzata nei prossimi secoli. Questa è guardate, è la frase che mi ha detto il ministro dell'energia di un grande paese produttore di petrolio, dicendo la plastica e i suoi derivati dovranno esserci anche nei prossimi secoli, e al momento non ci sono alternative al produrla in modo rilevante con il petrolio. Questo è il dato positivo. Il dato positivo è finalmente tutti a dire: signori, dobbiamo intervenire sui fossili per abbassare le emissioni, e all'interno di tutto ciò c'è un risultato, io credo, importante per il nostro paese, che ha visto una trattativa anche nell'ambito europeo, perché vorrei ricordare che la trattativa era portata avanti a livello unitario dall'Unione Europea, con la presidenza del Consiglio dei Ministri europei dell'energia, che è Teresa Ribera, vicepresidente del governo spagnolo. E noi abbiamo chiaramente chiesto, visto che si parlava anche di veicoli, che fosse posto il concetto del low emission, nel senso di basse emissioni, che è l'elemento di interesse nazionale anche, ma che va riassunto nella cosiddetta neutralità tecnologica. Qualora ci siano dei carburanti, uso il termine carburante, che hanno una parte minima di emissioni, ma che queste emissioni sono compensate da quella che è la captazione all'origine utilizzando i vegetali come i biocarburanti, sono da considerare tecnologicamente neutri. Devo dire che è un risultato importante, ed è un risultato importante sempre COP28 anche su quello che è stato d'accordo, il percorso per quanto riguarda la perdita e i danni, e loss and damage, che ha visto l'Italia protagonista. Noi il Presidente del Consiglio italiano Giorgia Meloni, in apertura di COP, ha annunciato un impegno dell'Italia per 100 milioni che va prevalentemente su Africa e Medio Oriente,
e che significa un aiuto a quei paesi che devono fare qualche passo in più per raggiungere la neutralità. Ferrazzi. Ma il fatto che per la prima volta nell'accordo finale sia stato iscritto il termine dei derivati del petrolio e quindi dei carbon fossili è un fatto positivo. Certamente però, come dicevamo anche l'altra volta, il fatto che si siano dovuti aspettare 28 COP per inserire nel documento finale segna anche la distanza tra la difficoltà di assumere decisioni di questo tipo e l'evidenza scientifica, perché è di ogni evidenza che tra tutte le attività umane l'utilizzo di carbon fossili, dei petroli, dei derivati, dei combustibili fossili, diciamo, sono quelli che hanno il più grande impatto a livello climatico. A dire il vero non è la prima volta che viene inserito nel documento, diciamo, delle COP. Io avevo rappresentato il Parlamento italiano nella COP 26 di Glasgow, però certamente non era stato firmato da tutti i paesi, quindi circa i 200 paesi. Erano accordi multilaterali a cui erano scappati, però non era stata firmata per esempio dall'India, Sudafrica, Australia, Cina e Stati Uniti stessi. Il fatto è che finalmente, nonostante le pressioni, diciamo, dei grandi produttori del cartello dell'OPEC, si sia inserito questo termine, è un fatto importante. Dopodiché, naturalmente, essendo questi, diciamo, decisioni fondamentalmente su base volontaria e non vincolante direttamente per i singoli paesi, ora la palla passa ai singoli paesi, capendo che la transizione ecologica, esattamente come la transizione digitale, no? Quelle che abbiamo chiamato le transizioni gemelle, sono fondamentalmente gli elementi per far crescere il nostro sistema competitivo, per creare benessere, posti di lavoro, sviluppo. La transizione, ed è questo l'elemento centrale anche, diciamo, del Green Deal e dunque del PNRR, è un elemento di politica industriale. Non è una politica recessiva, una politica che guardi indietro con nostalgia al passato. Ah no, deve essere una politica che accompagna. Naturalmente ho detto accompagna, cioè non è sufficiente un'Unione Europea che fa solo le leggi e le norme. Bisogna creare un'Unione Europea che sia anche sistema unificato dal punto di vista anche industriale, delle politiche economiche e anche fiscali in questo campo, capaci di essere competitive, perché se noi vediamo come sta andando l'economia a livello mondiale, è di ogni evidenza che l'Europa ha perso moltissimo in questi ultimi 20 anni di competitività, prodotto interno lordo su base mondiale. L'ha perso anche gli Stati Uniti, però gli Stati Uniti stanno diversificando. Il grande piano dell'amministrazione Biden, quello dell'IRA, no? Inflation Reduction Act, è un grande piano di transizione ecologica e anche digitale. La Cina è vero che è grande produttore di petrolio, consumatore di petrolio e di carbone, però sta anche investendo, infatti è leader già oggi per le auto elettriche, oltre che per le batterie elettriche e i pannelli fotovoltaici. Allora l'Europa deve guidare la transizione esattamente come fonte di benessere, naturalmente coinvolgendo in questo percorso le categorie economiche produttive, non solo imponendo, coinvolgendo, definendo step, definendo una politica comune che vada in quella direzione. Allora, la consapevolezza, diceva lei Ministro, e adesso la necessità che i paesi si muovano. Le chiedo, a partire dalla COP28, da quanto è stato deciso, cosa intende fare il governo a seguito di quelle decisioni? Ma guardi, io mi aggancio alle considerazioni che abbiamo testé ascoltato, nel senso che c'è una questione prima di tutto di percezione, poi le rispondo, non è la risposta. Dobbiamo renderci conto che è un'opportunità, non è un qualcosa da cui difendersi, non dobbiamo fare la barriera di difesa contro il cambiamento. Noi dobbiamo cogliere l'opportunità. Il nostro paese, se l'Italia è cresciuta, l'Italia è diventata un grande paese nel mondo con la propria capacità di cogliere i rivoli di opportunità, anche avendo poche materie prime, e quindi siamo diventati un grande paese manifatturiero, e quindi anche questa è una nuova opportunità, una nuova frontiera. Questo è il dato di fondo ed deve essere un qualcosa di liquido a livello paese, di percezione da parte di tutti, e naturalmente lo stiamo già vedendo, le imprese, le industrie, coloro che colgono che è un qualcosa che
che fa andare avanti più veloce o che si mettono davanti sono quelli che hanno anche i migliori fatturati, sono quelli che creano le condizioni per avere più profitto, ma più profitto significa più lavoro, più occupazione, più benessere per tutto il paese. Ecco, questo è la default. Qual facciamo? Ma noi siamo un paese che ha, visto che il tema è la partita dei fossili, siamo un paese che ha ancora le centrali a carbone, abbiamo ancora centrali a carbone, termoelettriche e naturalmente poi gas. Per i 2/3 della nostra energia proviene da queste fonti, perché noi ci siamo fermati con l'idroelettrico a molti anni fa e naturalmente è partito il fotovoltaico e l'eolico, ma naturalmente l'obiettivo ce l'abbiamo, ma con non poche difficoltà. Il piano nazionale integrato energia e clima, che io ho presentato il 30 giugno scorso e che è in fase così anche di dibattito, di consultazione, ma anche di confronto con l'Unione Europea, naturalmente, perché deve essere unificato, è estremamente realistico. È talmente realistico che qualcuno anche può dire non è troppo ambizioso, può anche darsi, ma è coi piedi per terra. Poi ci sono anche il fronte che dice che è troppo ambizioso, quindi valgono i due fronti e le due correnti di pensiero. Il mandato che io ho dato al gruppo degli analisti, dei tecnici, perché hanno studiato il percorso al 2030 e poi normalmente il finale, la proiezione al 2050, è quella piedi per terra, il massimo a quale possiamo arrivare. Da lì noi abbiamo previsto 70 gigawatt di rinnovabili, 70 gigawatt potenze rinnovabili significa comunque arrivare al 2030 a ribaltare quello che è il rapporto attuale, quello 1/3, 2/3 che ho detto prima, almeno sul fronte dell'energia elettrica, anche perché il concetto di energia è molto più ampio. E significa quindi chiudere quanto prima con il carbone, poi con il petrolio e accompagnare la discesa del gas degli anni. È chiaro che il gas è il fossile di transizione, ma tra tutti i fossili è quello che inquina di meno. Naturalmente sul gas noi stiamo intervenendo anche su una questione. Stiamo intervenendo per avere, se volete, gas verde anche, quindi da lì ragionamenti sui biometano, ragionamenti anche su grandi operazioni a livello internazionale che possono portare a un gas verde anche di importazione, perché comunque la nostra dipendenza all'estero rimane, e naturalmente aprire anche i nuovi fronti. I nuovi fronti sono la nuova geotermia, una ripresa che dobbiamo avere sull'idroelettrico, l'idrogeno. Sull'idrogeno noi abbiamo investito a livello paese oltre 3,5 miliardi in questi anni, in questi ultimi 3 anni, e abbiamo una sfida aperta, ma una sfida aperta che vede che compartecipi il sistema delle imprese, a partire dalle imprese più energivore, ed è una sfida aperta per la produzione dell'idrogeno a livello nazionale e anche per quel ruolo che può avere il nostro Paese, avendo ribaltato un po' il quadro geopolitico e anche a questo punto la geografia dei luoghi di approvvigionamento. Prima ricevevamo energia da nord, adesso la riceviamo da sud, e quindi non solo deve servire al nostro Paese, ma deve servire, addirittura l'Italia diventa luogo di smistamento, da qui il concetto di hub, da qui il concetto del piano, parte del piano Mattei, e questo ragionamento noi lo stiamo facendo per quanto riguarda anche l'idrogeno, perché l'Unione Europea, secondo le stime che abbiamo fatto a livello dell'Unione Europea, Consiglio dei Ministri di Energia, il Consiglio europeo prevede la necessità di 20 milioni di tonnellate al 2030, di cui 10 la stima riusciamo a produrla a livello di Unione Europea e 10 sono di importazione, ma il luogo di importazione dove transita comunque dove la prevalenza di questo idrogeno sarà l'Italia.
Ecco quindi una centralità del nostro Paese per quanto riguarda il consumo nazionale e per quanto riguarda la fornitura ai paesi più vicini. Parliamo di Austria, parliamo di Baviera, quindi Germania, parliamo di Svizzera, con un rapporto peraltro aperto con questi paesi dove stiamo andando avanti insieme in queste valutazioni. Quindi il 2030 per noi è una prima tappa, una tappa importante dove dovremo ribaltare, dobbiamo ribaltare quello che è il quadro odierno. L'obiettivo è anche quello di raggiungere l'autonomia energetica in un certo senso, no? Abbiamo imparato a nostre spese cosa vuol dire non essere autonomi a livello energetico con l'ultima guerra, Ministro. Allora, tutto questo fa il paio con l'autonomia energetica, con la sicurezza energetica, perché è chiaro che in questo momento noi abbiamo la sufficienza energetica, la sicurezza ce l'avremo quando avremo diversificato di più i luoghi di approvvigionamento e il prodotto di cui ci approvviginiamo, quindi il gas, che è quello che deve accompagnarci ancora per almeno 25-30 anni, deve provenire da più luoghi, da più fonti, e dall'altra parte deve valere per l'idrogeno e deve valere sulla diversificazione delle fonti nazionali. In aggiunta mettiamoci sul fronte del gas i cosiddetti rigassificatori, perché significa poter comprare in ogni parte del mondo. Questa è la sicurezza energetica dei rigassificatori. Mentre le pipeline, i tubi, può succedere un incidente, abbiamo visto nel Nord Stream il sabotaggio, può succedere delle difficoltà di quel paese che ce le fornisce. Pensiamo alle difficoltà che abbiamo avuto con la pipeline libica. Il fatto di avere i rigassificatori significa che la nave può arrivare da tanti paesi del mondo. Scongiurare questo pericolo. Ferrazzi, il Ministro ha messo tante cose sul piatto anche sul futuro, cosa dice? Ma il tema della sicurezza energetica è fondamentale, perché noi viviamo di energia, abbiamo vissuto sulla nostra pelle la crisi della speculazione fondamentalmente delle borse di Amsterdam sul costo dell'energia, no? Passato nel corso di poche settimane da 17 euro a megawattora a 380, questa è stata una mazzata terribile per le imprese, per moltissime imprese e aziende che non riuscivano più a pagare le bollette, quindi rischiavano di dover chiudere, quindi generando perdita di posti di lavoro oltretutto, ma anche per le famiglie che non riuscivano a pagare le bollette e via dicendo. Allora, come si crea la sicurezza energetica in un paese e quindi l'autonomia energetica in un paese che non ha delle risorse energetiche fondamentalmente, perché anche le nostre riserve di gas, quelle davvero potenzialmente utilizzabili, si aggirano circa a 70 miliardi, cioè l'equivalente del consumo di gas annuale del nostro paese. E dobbiamo spingere tantissimo sulle fonti alternative, perché noi siamo ricchi invece di vento, siamo ricchi di sole, abbiamo il mare, la geotermia, abbiamo l'acqua, quindi certamente anche un utilizzo intelligente, diciamo, dell'idroelettrico, abbiamo l'idrogeno, ma soprattutto abbiamo la tecnologia. L'Italia è la seconda, diciamo, potenza manufatturiera all'Europa, soprattutto perché ha il cervello, perché ha l'imprenditività, perché ha la capacità di creare, pensare e quindi di generare valore a livello industriale, ed è esattamente questo che noi su cui dobbiamo spingere, perché vede, io ho sostenuto le politiche per esempio del governo Draghi quando si trattava naturalmente di superare la dipendenza energetica dalla Russia e quindi di andare a prendere il gas da altri paesi, però rischiamo di cadere dalla padella alla brace, perché non è che l'Algeria, piuttosto che la Libia, piuttosto che altri paesi del sud, diciamo del Centrafrica, siano più sicuri dal punto di vista istituzionale della democrazia delle forniture per il futuro. E d'altro canto il gas liquefatto, cioè quello che trasportiamo con le navi, certamente è più flessibile ma costa anche molto di più. C'è stata una grande politica di acquisto del gas russo perché era di altissima qualità e costava molto poco. Il gas liquefatto che arriva con
le navi, costa moltissimo, ha bisogno di 2 processi industriali per appunto diciamo all'inizio dal sistema da gassoso a liquido e poi da liquido a gassoso, ha bisogno del trasporto, un trasporto naturalmente limitato dal punto di vista della quantità, ha bisogno di costruire i rigassificatori, che è giusto pensarli, è giusto costruirli in una fase della transizione. Però non c'è dubbio alcuno che quando parliamo di gas, lo diceva bene il Ministro, parliamo di una fase di transizione così come dice l'Unione Europea. E poi c'è un'idea che ritorna sempre, Ministro, è un'idea che è supportata poi anche da continui vantaggi scientifici, scoperte scientifiche della tecnologia, e si torna a parlare a ondate, si è tornati a parlare anche ultimamente del nucleare. È un tema una volta tabù, forse adesso meno tabù. Lei cosa ne pensa? Cosa ne pensa dell'energia nucleare? Ma guardi, io voglio attenermi a quello che è il percorso scientifico, tutti, e anche quindi a quelli che sono i supporti da parte degli esperti. Tutte le valutazioni energetiche rispetto al futuro ci portano a dire che fotovoltaico, eolico possono dare un grande contributo, ma la difficoltà di doverlo poi a questo punto fare di accumuli, di non avere continuità, e potrebbe non essere sufficiente, mentre in questo momento a livello mondiale, ma anche con la compartecipazione del nostro paese, con Enea, con Eni che compartecipa, in realtà Eni partecipa negli Stati Uniti, con il rapporto con aziende a livello nazionale, centri di ricerca, si sta valutando il nuovo nucleare, quello che viene chiamato di 4ª generazione sulla fissione, e poi il nuovissimo, quello che avremo fra 30 anni o 40, che è la fusione. Rispetto alla valutazione che possiamo fare oggi, allora parliamo di fissione cosiddette 4ª generazione, che sono ormai tutti i centri di ricerca sono indirizzati verso quelli che chiamano gli small reactor, questi piccoli moduli che vanno alcuni da 50 megawatt a 500 megawatt, che danno la sicurezza, perché il punto fondamentale è proprio la sicurezza, non è tanto la tecnologia della produzione da parte della fissione, ma la sicurezza, e questi danno la sicurezza in base a quelle che sono le varie tipologie, cioè dall'utilizzo del piombo all'utilizzo della ceramica, l'ultimo elemento che è emerso proprio anche in questi giorni da parte di un grosso gruppo americano. Questo potrebbe essere e può essere una nuova frontiera che noi non dobbiamo assolutamente lasciar perdere. In questo momento, con molta serietà, io dico, noi stiamo nella ricerca, stiamo nella sperimentazione, ci stiamo con i nostri centri di ricerca, con le nostre università, con le nostre imprese che hanno commesse anche importanti, e naturalmente strada facendo vedremo. Il prodotto non c'è ancora, di conseguenza è inutile aprire una discussione sul compro o non compro. La porta, insomma, dice il Ministro, la porta certamente tutti gli analisti dicono che è una frontiera da raggiungere. Una porta che resta aperta, con che problematiche, Ferrazzi? Forse di costi? No, diceva bene il Ministro, cioè il prodotto della 4ª generazione per stare alla fissione non c'è ancora, non c'è nessun progetto attuativo, nessun progetto, diciamo, che si trasformi da ricerca a progetto industriale sulla 4ª generazione. E la fusione, naturalmente, nel momento in cui riusciremo davvero a costruire delle mini stelle nelle nostre centrali, avremo trovato davvero la soluzione generale, perché sarà davvero una scoperta straordinaria, ma anche lì siamo indietro. Appunto c'è il progetto ITER a livello europeo, c'è il progetto dell'ENI negli Stati Uniti, a Boston e via dicendo, e lì è giusto, assolutamente giusto che l'Italia ci stia, così come è giusto che l'Italia ci stia in tutta la ricerca generale. Certamente però, quando l'Unione Europea stabilisce che
l'energia nucleare può essere considerata un'energia, diciamo, per la fase anche della transizione, si riferisce fondamentalmente ai paesi che già hanno una politica industriale di questo tipo, perché voglio ricordare che ad oggi la costruzione di una centrale nucleare classica di terza generazione costa circa 10-15 miliardi di euro e c'è bisogno di decenni per costruirla. Voglio anche ricordare che il nostro paese ha già vissuto 2 referendum popolari molto partecipati in cui gli italiani si sono detti piuttosto scettici, per usare un eufemismo. Quindi è di ogni evidenza che se dobbiamo arrivare a una neutralità carbonica 2050 non sarà sicuramente questa la leva di un paese che ha scelto, adesso al di là del merito, ha scelto di non seguire quella linea. Quindi deve fondamentalmente stare nel mondo della ricerca, ma soprattutto accelerare su quello di cui parlavamo prima, accelerare in ricerca, in tecnologia e innovazione nell'idrogeno, idrogeno verde, perché da lì veramente può nascere la ricchezza e la competitività per il nostro paese, e la sicurezza energetica e l'abbattimento anche delle bollette, perché le bollette energetiche prodotte, diciamo, con l'energia prodotta da fonte alternativa costano di meno, e questo fa bene alle imprese, fa bene alle famiglie. Allora, il tempo è tiranno. Io ringrazio davvero il ministro Pichetto Fratin per essere stato con noi, ci ha aperto un po' uno sguardo su quel futuro e sul futuro anche prossimo del nostro paese. Grazie davvero e buon lavoro. Grazie a voi, grazie. Grazie anche a Andrea Ferrazzi. Prossima settimana, velocissimo, 30 secondi, chi abbiamo? Nei prossime 2 settimane chiamiamo 2 del mondo dell'impresa. Ci sarà venerdì prossimo Giorgio Denardi, che è fondatore e presidente di Ato, un'impresa di 250 dipendenti che lavora nel campo del digitale e della sostenibilità, e la settimana successiva ancora, venerdì 9, avremo invece Roberto Cingolani, che è l'amministratore delegato di Leonardo, un grandissimo gruppo industriale, e quindi discuteremo con lui di sostenibilità nella logica della competitività. Perfetto, grazie a Andrea Ferrazzi, grazie anche a voi per averci seguito, grazie ancora al Ministro, vi lascio al meteo e al film, arrivederci. Tremonti, impianti professionali per saldatura e taglio, riparazioni, taratura e calibrazione impianti, a Montebelluna. Bentrovati al meteo. L'anticiclone è ormai presenza stabile sul nostro territorio, dove il tempo sarà buono. Vediamo il dettaglio di venerdì 26 gennaio. Sul Veneto avremo un'alternanza di nuvole e rasserenamenti, senza precipitazioni. Sulla pianura di notte saranno possibili varie nebbie, in dissolvimento di mattina e in nuova formazione la sera. Le temperature saranno in lieve e locale aumento, minime tra 1 e 3 gradi, massime comprese tra 8 e 10 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso cielo sereno o poco nuvoloso per qualche velatura, ma con nuvolosità più variabile in montagna, possibili foschie o nebbie in pianura. Temperature minime tra 2 e 5 gradi, massime sui 10-12 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato con qualche temporaneo annuvolamento. Temperature minime tra 1 e 5 gradi, massime sui 13-14 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Tremonti, impianti professionali per saldatura e taglio, riparazioni, taratura e calibrazione impianti, a Montebelluna.